Tra odio le birrerie cruche Tra odio le birrerie cruche Ho adottato il mio stile di vita verso l'infinito papo Il caverne Dentro le catacombe però ci sono traguati Priorità e alternative Al bordo sporco della vita Sì, sì, sì Pare che le province saranno annientate dal federalismo Perché non servono a un cazzo Così come la strada provinciale La gente provinciale vestita male Le persone di media notorietà E il targo argentino subalpino La modernità moderata che morte è nulla E la nebbia di Londra Che di fatto non esiste Scende e poste resta Resta anche tu ma portami poi Weller Qui da piccolo Ricollavano i manifesti della Lega Nord sulla Siena Altro problema Il cameratismo e l'omofobia Da giamaicano in seminario Che non riuscimo a stare serio A recitare quattro padre nostro per il signore della droga Mentre mi scacciavo dal fioretto Perché nemmeno sapevo l'Ave Maria Facendomi sentire il figlio di un'acoperativa rossa di vignotte Sono spuntate le bottiglie di vino vicino alle vestiglie del dulce Le bottiglie di mi stesso vicino alle bottiglie del dulce E nessuno che regala dischi dei gem in piazza Nessuno fa la vera beneficenza Nessuno è onerto Nessuno capisce i guai dell'importanza di calmarci Petto di merda E così per il bene della terra Si spegniamo le sigarette sulla faccia Nessuno rubore Il momento l'agli parties Vem per il decisivo Vedo Nessuno